Bella ragazzi, eccoci qua sempre al nostro amato campo Presidium e oggi stiamo facendo un test della SC23, il nuovo clone MK23 marchiato Emanuele Salvatore SC Works, e andremo a fare non una review, ci tengo a precisarlo perché altri youtuber ci siamo organizzati in modo da cambiare un pochino i contenuti, insomma di non fare tutti la review fatta nello stesso modo, e io inizierò con un piccolo test con prova di tiro, con prova di silenziosità, e non darò conclusioni. Voglio solo farvi vedere come performa la replica, come performa la pistola, e poi trarrete voi le conclusioni. Intanto andiamo a aprire. Questa sarà la fornitura di quando viene acquistata. Viene acquistata ovviamente col suo tappo rosso, carino, però non lo userò mai. Questa è la colorazione OD Green, con il suo silenziatore TDC incorporata e caricatore. Ora ci tengo a farvi sentire l'efficacia del silenziatore. Spareremo sempre in sicurezza verso la linea di tiro e vi voglio far sentire giusto 3 colpi e 3 colpi, la differenza con e senza silenziatore. Andiamo a mettere il silenziatore. Ecco qua. Beh, non dico conclusioni, lo vedete voi. Ora faremo una prova di tiro fatta bene e poi un test di silenziosità fatto un po' meglio. Eccoci ragazzi, siamo qui per la prova di tiro e siamo a una 25ina di passi dai bersagli. E niente ragazzi, ho già tarato l'op-up con la brucolina per la TDC mod, pallini 0,39. Andiamo a vedere sulla linea di tiro. Faremo un primo tiro da qua, tiriamo a quello centrale. Quello centrale è bucato, allora no, quello a destra. Posso andare, cameraman? Vada. Ultimo colpo. Facciamo un paio di passi indietro. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Qua il povero cameraman ha poco spazio, quindi si deve inventare qualcosa. Eccoci sempre qui. Buono, arriviamo alla fine della struttura, che saranno 35 metri 40. Ecco, abbiamo ricaricato il caricatore, scusateci ma si era scaricato, e siamo qua per l'ultima linea di tiro, che saranno 35-40 metri a mio parere, non di più, e sicuramente con una quarantina abbondanti di passi. Andiamo, appena il camera è in posizione. Pareremo a quello di destra, Messo a fuoco, ok, vai. Sono finiti. Io direi un ottimo risultato. Non siamo riusciti a provarlo su una linea di tiro più lunga, magari più avanti vi faremo una prova di tiro anche a più metri, però oggi io la vedo parecchio ventilata, il nostro bersaglio umano aveva da lavorare, quindi abbiamo fatto questa linea di tiro
che è questa, sono una quarantina di metri a mio parere. E niente ragazzi, lascio a voi le conclusioni. Ora andiamo per una prova di silenziosità al volo, in cui il nostro Crazy, il nostro cameraman, si allontanerà prima di 10 passi da me, poi di 20, e vedrà cosa sentirà dalla videocamera, che comunque ha un microfono Rode incorporato. Bella ragazzi. Eccoci ragazzi sulla prova di silenziosità. Ora farò allontanare di 10 metri sul vialetto principale del Presidium il nostro Crazy, il nostro cameraman. Sparerò lontano da lui ovviamente, perché sennò la macchinetta poverina, in modo da far sentire il rumore che si sente con microfono Rode a una distanza di 10-20 e poi vediamo. E puoi iniziare a allontanarti, cameraman. Contaci 10 passi. 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Vado. Ok. Puoi fare anche altri 10 passi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Mi manca una smart dietro. Quando vuoi. Ah sì, aspettiamo che va via la macchina, se no viene influenzata il test di Il seconda. ragazzo ha finito di far manovra, ora la riproviamo da 20 passi. Fanne altri 10. 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Ok. Prova di silenziosità terminata. A voi il giudizio. Per oggi è tutto ragazzi, il video termina qua. Lascio a voi le conclusioni, mentre io vi lascio un po' di dettagli di questa fantastica replica e vi ricordo che se siete interessati all'acquisto potete trovarla su www.scworks.it oppure semplicemente scrivendo alla SC Works o su Instagram o su Facebook. Il prossimo restock sarà disponibile entro Natale, quindi mi raccomando ragazzi, lasciate un bel mi piace a questo video e andatevi a spizzare il sito della SC Works. Bella!